Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora c'è grande allarme presso la redazione unica del giornale collettivo e del talk a reti unificate, perché l'orco, il guerrafondaio, l'impresentabile, il dittatore Donald Trump starebbe per ottenere l'uovo di Colombo della contemporaneità, la pace in Medio Oriente. E questo scompagina tutte le narrazioni, è un bel problema, perché come fai a sminuire la notizia, come fai a raccontarla negativamente, come fai a riscagliargliela contro. C'è grande difficoltà, per oggi se la sono cavata col fuso orario, sono riusciti a darla in modo non troppo squillante, ma sono incartati. Perché Donald Trump, ricevendo Bibi Netanyahu, il leader dell'unica democrazia del Medio Oriente in guerra col terrorismo islamico, perché questa didascalia ovvia ormai viene sempre omessa, noi non la omettiamo, comunque hanno presentato il piano di pace in 20 punti della Casa Bianca, accettato da Netanyahu. E i primi due danno la cornice anche concettuale di questo piano. La striscia di Gaza sarà una zona deradicalizzata e libera dal terrorismo e non rappresenterà una minaccia per i suoi vicini. Cioè la prima condizione è l'eradicazione totale, non solo di Hamas, non solo della Jihad islamica, ma della striscia di Gaza come incubatore di terrorismo e laboratorio per allestire dei simpatici pogrom e per minacciare quotidianamente vita e sicurezza dei civili israeliani. Questa è la prima condizione. La striscia di Gaza non deve essere più un luogo dove prospera il terrorismo islamico. Secondo punto, sarà riqualificata a beneficio della popolazione di Gaza, che ha sofferto più che abbastanza, cioè sono proprio i due paletti. Fine del terrorismo nazi-islamico per difendere le vite degli israeliani, fine della dittatura di Hamas e dei suoi addentellati in nome delle vite, delle sicurezze dei civili palestinesi. Quindi un piano lucido e dichiaratamente aperto alla tutela della vita e della prosperità di tutte le parti in causa, tolto i terroristi ovviamente, di cui invece si mette l'eliminazione in premessa. Quindi avanza la pace di Trump, vuol dire che avanza la pace concreta, la pace pragmatica, la pace realistica. Nella realtà è anche la pace valoriale, nel senso che nella realtà esistono anche le questioni di principio e quindi non può esistere una pace finché una delle due parti ha nel proprio statuto la cancellazione dell'altra. Altrimenti non è possibile la pace, è possibile il pacifismo ideologico, ed è esattamente la differenza tra la pace di Trump, che sta mandando in confusione le poche certezze del mainstream nostrano, e il pacifismo ideologico, e che è una differenza che emerge chiaramente se guardiamo anche gli altri punti del piano presentato insieme a Netanyahu. Anzitutto ovviamente il piano prevede la smilitarizzazione totale di tutti i gruppi rimasti, la possibilità dell'amnistia per i membri di Hamas che rinunceranno esplicitamente al terrorismo. Entro 72 ore Hamas dovrà restituire tutti gli ostaggi, vivi o ahimè morti, tutti. Contestualmente Gerusalemme rilascerà 250 detenuti palestinesi all'ergastolo nelle proprie carceri. Saranno immediatamente inviati aiuti umanitari, la cui distribuzione avverrà tramite Nazioni Unite, Mezzaluna Rossa e altre istituzioni internazionali neutrali, non di sponda volontaria o involontaria ad Hamas, che d'altronde viene cancellata in premessa. Il governo della striscia, l'elemento geopolitico qualificante, verrà affidato a un comitato tecnocratico palestinese apolitico, cioè di funzionari e di esperti internazionali palestinesi supervisionati
da un organismo transitorio, il Consiglio della Pace, presieduto dallo stesso Trump, insieme a altre figure di spicco, leader europei, tra cui Tony Blair, che ha partecipato attivamente all'elaborazione di questo piano. Dopodiché, quando questo lavoro sarà avanzato, il controllo finirà nelle mani dell'autorità nazionale palestinese, a patto che abbia completato il suo programma di riforme inchiodato da anni, da un lato dall'offensiva di Hamas, dall'altro da una corruzione dilagante. Quindi se l'ANP si riforma e realizza allo stesso tempo le riforme promesse, assumerà gradualmente il controllo della striscia. Nessuno sarà costretto a lasciare Gaza, e dopodiché è prevista, per quanto riguarda la sicurezza nella regione, una forza di stabilizzazione internazionale con il coinvolgimento di Stati Uniti, paesi arabi e partner internazionali. È previsto un piano di rilancio economico all'interno del quale c'è proprio nero su bianco l'intento di valorizzare la striscia come attrattore di investimenti, che è la famosa riviera che aveva scandalizzato le anime belle. Sì, Gaza in potenza può essere un luogo che attrae investimenti e non che genera terrorismo, e non capiamo dove sia lo scandalo. Questi sono, diciamo, i principali tra i 20 punti presentati dalla Casa Bianca, esplicitamente accettati da Netanyahu, che ha anche accettato di fare quel passaggio diplomatico essenziale, cioè le scuse al Qatar per aver violato la sovranità nell'attacco a Doha, che permettono al Qatar di provare a far digerire ad Hamas questo accordo. I primi segnali sono ovviamente contrastanti, come sempre quando hai a che fare con Hamas. Non ambigua è stata la dichiarazione di Trump, cioè o accettano o Israele finirà il lavoro e noi li appoggeremo. Questa è la pace concreta, la pace attraverso la forza, la pace calata nella realtà, che tutela le vite concrete, le libertà concrete, gli alleati come lo Stato di Israele, i perseguitati come i civili palestinesi perseguitati anzitutto da Hamas. Questa è la pace allestita dall'odioso, dall'orco Trump, che è il contrario del pacifismo ideologico. Membri di spicco, diciamo tra virgolette, del pacifismo ideologico, i disperati della flottiglia, no? Che stanno andando a violare il blocco navale mentre Israele presenta la proposta di pace. Sono anche sfortunati da un punto di vista della tempistica. Quel pacifismo lì in realtà è semplicemente una postura ideologica contro lo Stato degli ebrei, che sta perpetrando il genocidio, e a favore, non a caso inserito probabilmente anche una rete islamista, di Hamas. Quindi viva la pace possibile, concreta, realistica, efficace di Trump, che è il contrario del pacifismo ideologico. Grazie a tutti, vi aspetto stasera.